adesso facciamo questo, prendiamo un po' di domande, sempre domande rapide, risposte rapide, facciamo una pausa di 10 minuti, poi siamo costretti a dare una replica ad Alain su quello che è stato detto dal professor Amato. E io aggiungo due cose rapidamente. Una è quella, professor Amato, io sono un secchione e mi vado a leggere tutte le relazioni del signor Mario Draghi quando va a parlare alle fondazioni eccetera. Mario Draghi non fa altro che parlare di giovani, di disoccupazione, di famiglie, delle povere aziende italiane eccetera. I risultati sono quelli che abbiamo davanti agli occhi di tutti, quindi se noi ci basiamo sulle dichiarazioni di economisti in atti pubblici leggibili, credo che andiamo molto poco in là. Se ci basiamo sulla realtà di quello che è successo all'economia, grazie al lavoro di questa gente forse andiamo un pochino più in là. Io però devo dire questo, che le critiche, anche dure, sono il sale del mio lavoro. Io non sono una parrocchia, io non porto dalle persone che voglio informare solo una versione dei fatti blindata lì dentro. Io accetto e anzi do il benvenuto alle critiche anche durissime al lavoro che noi facciamo, solo un pochino più di eleganza nel modo di esprimerle, perché siete fra accademici e fra accademici si dovrebbe usare il tono un po' più. Abbiamo domande? Chiedo scusa, ma come imprenditore sono qui per smentire categoricamente questo modo di ragionare. Noi siamo la mia azienda è da 40 anni che lavora per creare reddito per sé, guai se non fosse così, e per i propri dipendenti. In questo momento sentirmi dire che se le aziende non funzionano a colpa delle aziende, senza dimenticare che le banche fino a 2 anni fa ci hanno permesso di fare tutto quello che volevano e dandoci credito forse anche oltre il consentito, e farle pagare ora solo alle aziende la colpa, mi sembra un pochino demenziale. La colpa è di tutti, la paghiamo tutti, banche comprese. Io non ritengo di aver fatto male se la banca mi diceva lei può costruire un'azienda nuova, abbiamo la possibilità di darle dei finanziamenti, costruisca l'azienda, le diamo un finanziamento con uno spread dello 0,25% e adesso lo spread diventa il 6%, ma perché? Io l'azienda l'ho costruita su vostri input, perché ora la colpa è solo mia? Risposta. Io concordo appieno con l'osservazione che lei ha fatto, mi limito a richiamare appunto un'affermazione che abbiamo fatto, mi sembra ipotesi, cioè era lungi, lo dico perché forse non è chiaro, ma era lungi da noi imputare alle imprese la responsabilità della crisi. Abbiamo detto che la crisi deriva da problemi strutturali in cui soltanto le banche hanno una loro responsabilità, ma il modo in cui è costruito il sistema monetario e finanziario in generale. Comunque io concordo, cioè si è oscillati in maniera irresponsabile fra dare credito indiscriminatamente, che è un male per le imprese, a restringere il credito indiscriminatamente, che è ugualmente un male per le imprese ed è un male provocato dal modo in cui funziona il sistema bancario. Io su questo spero di aver fugato ogni possibilità di equivoco. Era lungi da noi dire che la colpa è delle imprese, se non lo capisco. Buongiorno, senta, io vorrei capire una cosa: com'è possibile che una banca possa fallire? Io da profano dico, metto i soldi in banca, come me, milioni di persone, questi gestiscono i miei soldi, fanno degli investimenti che sono immobiliari, finanziari. Sui finanziari, faccio un esempio magari non è corretto, come i fiduci. Se sono rischiosi li giro sui miei clienti, vedi Parmalat, no? Per cui vorrei capire come può una banca poter fallire. Seconda domanda velocissima, ma perché io devo, cioè adesso l'Unione Europea fa il salvataggio delle banche, queste banche sono banche commerciali, ovvero banche private, perché io devo pagare
il fallimento di un privato fosse una banca pubblica lo posso capire, perché sto salvando me stesso, ma perché devo salvare una banca commerciale? Grazie. Sì, credo, grazie. No, io credo appunto che lei abbia sollevato uno degli aspetti più dolorosi di questa situazione, cioè siamo di fronte a una situazione in cui le banche non possiamo farle fallire perché ci abbiamo provato nel settembre 2008 con la Lehman e le conseguenze sono state gravi, anche in quel caso non tanto per gli azionisti della Lehman quanto per tutti coloro che insomma, dipendevano dal finanziamento di quella banca e del resto del sistema bancario. Perché non si può farle fallire? Perché se anche sono private, svolgono, come abbiamo provato a dire, una funzione pubblica, no? Allora forse dovrebbero, scusate, mi correggo. Come? Si scaricano sui suoi ha ragione. Era un chiarimento della domanda. La domanda era appunto come così possono fare, se fanno gli investimenti sbagliati falliscono pure loro, dopodiché appunto vengono salvate perché si dice sono troppo grandi per fallire, ma questo è il motivo per cui appunto abbiamo bisogno di banche che funzionino secondo delle logiche diverse, se no da questa impasse non ne veniamo fuori e siamo costretti appunto continuamente a privatizzare i profitti e socializzare le perdite, che è una cosa orrenda, no? È la cosa che grava sulle spalle di noi tutti oggi. Faccio solo un'altra osservazione. Si salvano delle banche che non meritano di essere salvate perché il loro mancato salvataggio potrebbe innescare le reazioni a catena, gli effetti domino, no? E uno dice, fatele fallire tutte, le rifaremo nuove, ma diciamo così, immaginatevi il momento zero in cui il domino ha fatto il giro, non ci sono più banche. Non è che sono saltati solo i banchieri, non è che sono saltati solo i risparmi, non è che sono saltate tutta una serie di... è saltato il sistema dei pagamenti. Le banche gestiscono il sistema pubblico dei pagamenti. Voi scusate, i vostri salariali li pagate con i soldi in busta paga oppure fate i bonifici? Non lo so. La banca non c'è più, voi non pagate, capito? E non c'è più contante sufficiente per fare i pagamenti. Quindi c'è proprio, come dire, le banche private, che lo vogliano o no, ci siamo dimenticati di questo fatto, che stanno gestendo qualcosa che è essenziale, che è il sistema dei pagamenti. Se mi posso permettere, per quello che io dico la nostra banca che stiamo provando a fare avanti è pubblica, perché riparte esattamente da lì, cioè rimette il sistema dei pagamenti la funzione di gestore del sistema dei pagamenti al centro dell'attività della banca e toglie tutti gli aspetti che potrebbero farla fallire. Volevo solo chiedere, nel progetto NAT non c'era anche il pubblico che interveniva come garante del circuito? Sì, non solo come garante, ma anche come attore. Come motore? Sì, diciamo nelle due fasi. Allora, c'è un aspetto di promozione, di diffusione, di garanzia molto chiaro, anche perché là dove si toccano evidentemente i rapporti salariali, si toccano una serie di questioni che hanno bisogno di una mediazione istituzionale. Io credo che su questo ogni imprenditore savio sa che appunto possiamo limitare la concertazione ma non la possiamo togliere, no, questo mi sembra un aspetto. Poi c'è anche proprio la funzione pubblica, la funzione economica del pubblico. Stiamo cercando, e qui dovremmo riuscirci, a mettere dentro l'azienda dei trasporti pubblici. Allora immaginatevi che cosa vuol dire una moneta locale con cui posso pagare il tram, posso pagare molto probabilmente anche la tassa sui rifiuti, posso pagare una serie di servizi pubblici. E poi, altro aspetto che è ancora più forte in Italia e che sta, diciamo così, attirando l'attenzione di alcune, e non poche, amministrazioni pubbliche in Italia, è la questione della ritardi nei pagamenti dell'amministrazione pubblica, nel senso che in un sistema di questo tipo i ritardi dei pagamenti si trasformerebbero in una liquidazione immediata degli averi, nel senso, vuol dire, quanto mi deve il comune? 1000, me li dà. Ma non me li dà nel senso che viola il patto di stabilità, cosa che non può perché si va nel penale, non perché si indebita se non c'ha soldi, ma semplicemente perché si indebita nella camera di compensazione, cioè va in rosso una camera di compensazione. Però questo suo andare in rosso non tocca la sua liquidità, non cambia la struttura della sua liquidità, ma mette me nella condizione di pagare un secondo dopo che sono stato pagato dal comune tutti i miei fornitori, quindi di rimettere in funzione il circuito pubblico, il circuito privato, scusate, no? Quindi l'idea è, ci sono dei debiti della pubblica amministrazione? Sì, trasformiamoli in debiti all'interno di una camera di compensazione locale e li multilateralizziamo, cioè li facciamo circolare, li facciamo diventare da un ostacolo a addirittura una funzione
insomma sarebbe una spesa pubblica finanziata senza deficit. Questo è il capo. Ok, posso chiedere a chi vuol fare le domande di venire qua in fila un secondo così le esauriamo. Domande rapidissime per favore, i due relatori, risposte altrettanto rapide. Allora, via. Mi scusi, noi imprenditori, buoni pasto, rimborsi carburante, già abbiamo questa abitudine di pagare e pertanto di no, per cui non abbiamo inventato assolutamente nulla. Primo. Secondo, c'è la crisi in quanto c'è lo Stato che non paga gli imprenditori. E questo è il primo problema, mi scusi. Il secondo, ci sono anche tutto l'altro giro del privato. Pertanto, a mio modesto avviso, continuiamo sempre a non prendere mai in considerazione il primo problema, che è quello di consumare. Per poter consumare bisogna avere dei denari. E i denari dove caspita si vanno a prendere? Cosa pensiamo? No? Che riduciamo le pensioni, riduciamo i redditi, tassiamo il 55% e che cosa riparte? Noi possiamo inventare tutte quante le banche di questo mondo qua. Le banche non esistono perché adesso le banche non fanno il loro mestiere. E non dimentichiamoci che le banche esistono grazie ai nostri soldi che li hanno gestiti male e adesso prendono degli altri soldi da noi di nuovo per gestirli altrettanto male. E il signor Monti, che non è né professore e non è neanche un tecnico, scusatemi, perché io come tecnico mi sento insultato pensare che sono paragonato a un tecnico, ma è un professore, sa come fare. Si è dato 2 miliardi di euro a Monte Paschi di Siena dicendogli dammi quando potrai e gli interessi li paghi quando potrai. Ma perché non le fa con le piccole e medie aziende oppure dice a Monte Paschi di farlo scendere? Grazie, sono una serie di questioni. La prima dice, giustamente evocava i buoni pasto e i buoni carburanti. È vero, per certi versi non abbiamo inventato niente, si tratta semplicemente di sistematizzare qualche cosa che è già disponibile. Del resto non potremmo neanche immaginarla se non ci fossero gli strumenti giuridici per poterla mettere in opera e chiaramente ci si appoggia su strumenti giuridici di questo genere. Il fatto di sistematizzarla, questo principio del buono pasto e del buono carburante, risponde esattamente all'altra questione. Ne avevamo cominciato a parlare prima della conferenza e io concordo, questa è una crisi di domanda. Se non riusciamo a far partire la domanda è evidente che non ne veniamo fuori. Allora, il fatto di riuscire attraverso un sistema di questo genere a dare un sostegno alla domanda delle imprese e dei lavoratori risponde esattamente al tentativo di risolvere questo problema macroeconomico che poi è il cruccio di Keynes. Voglio dire, questo è un progetto keynesiano perché, lo riduco all'estrema sintesi, nello spazio economico deve esserci la possibilità di consumare, di investire, ma non di sottrarre il denaro alla spesa, no? Accumulandolo come di fatto avviene da 5 anni, no? Festeggiamo questo triste anniversario proprio in questi giorni, no? Una crisi di liquidità in cui il denaro è sottratto al suo scopo, che è quello appunto di esprimere una domanda. Pur essendo triplicato in quantità. No, Ok, possiamo passare. Ok. Vorrei fare due domande tecniche sul vostro modello. Premesso che io 2 anni fa ho fatto un modello simile al vostro e subisco il fatto che non vengo mai ascoltato in merito, ma poi magari ne parleremo. Esatto, perché nel mio modello molto complesso, ora della fine viene fuori che se l'interesse è negativo, più l'interesse negativo è spinto e più drena liquidità alle imprese. Comunque poi ne parliamo. Applicato in Italia, da come l'ho studiato io e con i vincoli che abbiamo qua, noi non possiamo permetterci di dire paghiamo il 20% dello stipendio dei lavoratori in moneta complementare, perché andremo nell'elusione fiscale contributiva. Quindi avete voi studiato esattamente come si può applicare non in Francia ma qua in Italia? Perché ad esempio la Camera di compensazione di crediti e debiti fra le aziende va gestita molto bene, perché sennò anche lì andiamo in elusione contributiva di IVA e fiscale, quindi le quantità sono da gestirsi molto accuratamente. Volevo una risposta in merito.
Sì, brevemente anche qua, poi volentieri ne parliamo più diffusamente. Ha sollevato una questione cruciale dal punto di vista fiscale e contributivo. Per quanto riguarda i pagamenti fra le imprese è neutra, è ovvio che devi pagare le tasse sull'intero importo, indipendentemente dal fatto che tu paghi in moneta locale o l'IVA essenzialmente. No? Per quanto riguarda il pagamento dei lavoratori, questa è una cosa che francamente, come accennava Massimo, abbiamo cominciato a discutere anche con i sindacati e con i servizi legali del sindacato, non abbiamo sviscerata, per cui dire 20% onestamente... No, questo non sappiamo, cioè diciamo bisogna fare dei calcoli per vedere, ci sono due aspetti. Allora, tutto quello che si può giocare in termini di quota del salario fuori Montesalari, allora lì c'è più margine di manovra, nel senso tutto quello che ha a che fare con le liberalità sostanzialmente. Beh, c'è un istituto. Continuiamo, per favore, continuiamo c'è un istituto, sì, ne parliamo dopo, d'accordo. Okay. Dico solo una cosa sinteticamente. Lo spirito del progetto non è quello di risparmiare nel pagamento delle tasse, è risparmiare, cioè in questo senso, no? Cioè, la soluzione deve essere compatibile con il sistema fiscale, i risparmi sono sul fronte finanziario, cioè non dare soldi alle banche, non dare soldi allo Stato. Allora, un conto è il progetto di Keynes, il Bancor, giusto? Esattamente. È un progetto senza euro, cioè senza pareggio in bilancio o surplus di bilancio. E un conto è quello che volete fare voi, cioè il senso dello Stato è che costruisce infrastrutture, servizi pubblici che magari costano anche poco e che un cittadino che non ha tanti soldi può prendere comunque l'autobus, il treno, la sanità è gratis. Ma con il surplus ovviamente i soldi spariscono, la gente viene pagata in moneta locale, è un po' come tornare all'Italia preunitaria così, perché se una zona vuole la sua moneta poi non è detto che quella moneta valga altrove, insomma. No, la moneta non vale proprio altrove, questo ha ragione, e per questo è una moneta complementare, ciascuno di noi vive localmente e poi ha delle spese che vanno al di fuori, quindi bisognerà poter utilizzare entrambe. Qua però questo da storici si torna a una tradizione che effettivamente è prioritaria, è molto antica, di una distinzione fra moneta locale e moneta universale, una complementarietà, una coesistenza fra monete per scopi diversi, e questo è un po' lo spirito del progetto. Io volevo chiedere questo, non è che le banche non prestano soldi agli imprenditori anche perché non c'è più differenziazione tra banca commerciale e banca finanziaria, cosa che dobbiamo dire grazie a Clinton, perché questo apre un mondo. Credo proprio, almeno in parte di sì, voglio dire, la questione del ripristino delle distinzioni operative e funzionali fra le banche ci sembra una delle cose che dovrebbe essere ripresa al volo, no? Le banche commerciali sono le banche commerciali, le banche di investimento sono le banche di investimento, la logica è diversa, l'orizzonte è diverso, i clienti sono diversi, la raccolta è diversa, la trasformazione delle scadenze è diversa, tutto è diverso, quindi da questo punto di vista non c'è alcun dubbio. Io volevo chiedere un chiarimento sul concetto di moneta. È una cosa che proprio non riesco a capire. La differenza che c'è tra la moneta euro emessa direttamente dalla banca centrale e la moneta che mi può prestare una banca. Ho visto recentemente, grazie alle informazioni rilasciate tramite il MIFID, che molte banche stanno utilizzando la propria moneta per acquistare titoli di Stato. Volevo capire questa differenza e se è possibile per una banca acquistare titoli di Stato con propria moneta e non con central bank money. La differenza è che qua, sarò sintetico, poi se ne può riparlare, è che la banca centrale crea moneta senza restrizioni. La banca crea moneta sotto le regole che presiedono al sistema finanziario, quindi dei vincoli, diciamo, di riserve, di capitalizzazione che sono dettate dalle regole generali. Quindi lì c'è un limite nella capacità della banca privata di creare, un limite quantitativo, che però in questo momento non è il problema. Il problema è che appunto non prestano i soldi che hanno già creato. Io vorrei fare una riflessione sul perché tutto questo sta accadendo. Secondo me bisognerebbe risalire al peccato originale.
1999, liberalizzazione dei mercati, quando vennero firmati quei trattati si decise sostanzialmente di togliere il lavoro ai distretti nazionali. Cioè, noi dobbiamo chiederci perché il lavoro non c'è, perché a fronte di una globalizzazione mal gestita, oggi noi ci troviamo a vedere sfruttate le genti, $80 al mese costo azienda, un operaio in Vietnam, in Nepal, in Bangladesh e così via, che si mettono in concorrenza senza nessun tipo di diritto umano, diritti civili e quant'altro, con quello che invece è nella nostra Europa. In Europa siamo 400 milioni di persone circa, di là le multinazionali e i poteri forti hanno i nuovi schiavi, molti miliardi di persone che se devono andare in bagno gli sparano, e i nuovi consumatori. In India 1 miliardo e 400 milioni di persone, 1 miliardo sono i nuovi schiavi, $80 al mese, 200 milioni sono quelli che ci porteranno via tutto perché sono ricchissimi. Beh, non essendoci domanda non possiamo dare risposta, posso fare un commento. Non è che con la moneta locale risolviamo tutto questo, ha ragione, voglio dire, c'è una globalizzazione mal pensata. Provo a fare questa piccola osservazione. Se noi facessimo una camera di compensazione europea, tenuto conto del fatto che l'Europa nel suo complesso è in pareggio, cioè il suo commercio è in pareggio, importa tanto quanto esporta, e metà del suo commercio si fa in Europa, un risanamento degli aspetti finanziari connessi al commercio intereuropeo potrebbe avere a che fare anche col fatto di rifare delle politiche industriali, di pensare seriamente proprio anche in termini di specializzazioni produttive che si sono perse, c'è stata deindustrializzazione, ci sono cose che sono irreversibili, voglio dire, purtroppo, quando uno perde una competenza e una competitività fa una gran fatica a recuperarla, quindi non può sempre delle regole. E questo è l'altro aspetto. Certo che è chiaro che c'è un falsamento, però voglio dire, non sono ancora troppo in forma per poter risolvere tutti i problemi del mondo, voglio dire. Comunque faccio andare in vacanza che magari al ritorno ce la faccio, ma voglio dire, però ha ragione. Io dico solo, il fatto che il problema sia enorme non deve togliere il fatto che magari la stessa logica si possa cominciare ad applicare localmente. Questo per me è molto importante. Sì, una cosa velocissima. In questa banca io ho un credito di 1000 oppure posso avere un debito di 1000. Il tasso quindi mi penalizza se non uso il mio credito di 1000, cioè se lo lascio lì un anno. Sì. E contemporaneamente quando ho un debito, cioè il tasso è uguale andando in su e andando in giù. Sì. E chi lo decide? Cioè è una decisione pubblica, la politica? Lo decide la banca, anche perché, diciamo così, ha un problema di rientro dei conti, voglio dire, ci sono delle operazioni che costano. Io essenzialmente cosa vedo? Gestione del sistema di pagamento, messa in sicurezza del sistema dei pagamenti, quindi bisogna che le transazioni siano blindate rispetto all'intrusione di hacker, che ci sia il desk 24 su 24, eccetera, eccetera, e poi c'è tutto il lavoro di valutazione del merito creditizio, no? Quel lavoro va pagato, perché è un servizio che viene reso alle imprese. Però questa è una banca pubblica, questo è chiaro che non fa profitti, cioè che potrebbe, diciamo così, regolare il suo tasso di interesse al minimo, è la logica di VIR, voglio dire, per VIR quando va male fa prestiti a lungo termine a 1,65, quando va bene a 1, come vede il range è molto basso. Salve, gli argomenti un po' più avanti sono già stati ampiamente affrontati, ma io volevo un attimo rimanere sul piano abbastanza concreti. Qui c'è una platea vasta di imprenditori, la maggior parte dei quali ha chiesto principalmente di avere purtroppo anche delle soluzioni a breve termine. So che nessuno ha il cilindro con il coniglio da far uscire, quindi la bacchetta magica, però ovviamente delle domande estremamente concrete e pragmatiche dobbiamo porci. Prima di tutto la soluzione, diciamo, del vostro progetto nato per capirsi, quanto può incidere nella risoluzione della crisi di un'economia reale di un territorio con la creazione di questa cassa di compensazione. E domanda estremamente banale, se come si può attuare e in quali tempi una soluzione del genere, e se ci sono anche altre soluzioni, ben.
Sì, allora può incidere nella misura in cui un'economia locale ha questo carattere di integrazione, cioè ci sono effettivamente degli scambi che avvengono localmente. Questo dipende dai singoli territori. La cosa che stiamo facendo anche in Italia, dove veniamo contattati per lo più dalle amministrazioni pubbliche, è cominciare a valutare qual è il volume di scambi che potrebbero, sia quelli che effettivamente avvengono, sia quelli che potenzialmente potrebbero avvenire su scala locale. Quindi dipende un po' da come è fatta la struttura produttiva. E i tempi di realizzazione sono anche qua variabili a seconda delle dimensioni, ma è un anno e dell'impegno. Insomma, noi ragioniamo su un orizzonte temporale di un anno, proprio per poter fare questa valutazione e risolvere i problemi, diciamo, economici, giuridici, eccetera. Questo è un po'. Questo però io insisto, c'è anche proprio un aspetto. I vantaggi di questa moneta consistono già, si cominciano già a vedere nel fatto che ci si deve mettere assieme per costruirla. Voglio dire, l'idea di poter creare dei tavoli fra imprenditori e sindacati in vista dello sviluppo del territorio, io non la vedo come qualcosa che non sia già di per sé auspicabile e entro certi limiti un risultato, se davvero non si perde tempo, se davvero non si sta lì a contrapporsi ideologicamente da una parte o dall'altra. Voglio dire, se in nome di un progetto comune si fanno delle cose in comune, si lavora, uno, si va più veloci, due, già il fatto di essere al lavoro assieme è un vantaggio, perché quello che sta creando questa crisi è anche uno sfilacciamento sociale in cui appunto la ricerca del capo espiatorio è solo iniziata. Ecco, io avrei una breve considerazione e poi una domanda. Sempre tenendo per risolto il problema fiscale dell'applicazione delle monete complementari, per esempio gli UIR, mi risulta che il fatturato in UIR sia tassato, poi non so delle informazioni corrette, ma ecco, facciamo l'esempio degli salari. Sicuramente far fruire una moneta complementare anche a livello locale sarebbe molto possibile pagando, per esempio, come avete fatto l'esempio, il 20% di un salario con la moneta alternativa. Allora io ho fatto due conti, 20% su un salario medio di 1500 euro sono 300 euro, con un'aziendina di 10 dipendenti, 12 mesi, per due, perché considero il netto e quello che ci spende sempre un'azienda in contributi, quindi sono circa 72.000 euro l'anno. Questi 72.000 euro facciamo il conto che siano sempre scontati sulle banche, perché l'azienda non ha liquidità, al 7%, quindi in un anno l'azienda risparmia 5.040 euro, che ridistribuiti ai dipendenti, quindi diviso 10, sarebbero un premio annuo di 504 euro a persona, contro le 3.600 euro all'anno che invece gli daremo in meno di salario netto. Allora mi domando, i miei dipendenti accetterebbero questo? Abbiamo un'età media abbastanza bassa e mi rispondo no, perché credo che prima occorre cambiare il sistema, perché la gente purtroppo è prociclica come le banche. Quindi la domanda che faccio a voi è, forse, vi domandate se forse serve anche un po' più di coraggio per cambiare il sistema? Da imprenditore credo di averne un po'. Ok, la domanda la faccio agli accademici. La ringrazio molto di questo contributo e devo dire è una prova, no, del coraggio e del modo in cui prende seriamente le sollecitazioni. Oltretutto ha colto un punto cruciale. È chiaro che se dal punto di vista dei lavoratori questo viene percepito come salario in meno perché è una moneta che non riesco a usare, questo non si può vedere a nessuno. Allora la prima preoccupazione è di assicurare ai lavoratori che questa moneta hanno tutte le opportunità di spesa che gli occorrono. Allora il lavoro che stiamo facendo, questo già per esempio con un'amministrazione italiana, è di far sì che all'interno del circuito entrino le aziende della distribuzione che possono assicurare un'opportunità di spesa immediata per i lavoratori. Allora a quel punto, però la condizione l'ha colta perfettamente. È chiaro che dal punto di vista dei lavoratori questa deve essere moneta al pari dell'altra, perché se non è così... Noi la diciamo in questi termini, con questa moneta locale chiunque deve poter uscire e spenderla a 10-15 metri da casa.
cioè non deve fare 1 chilometro per spenderla, perché sennò veramente comincia a essere percepita come qualcosa che è un po' meno moneta dell'altra. Però diciamo, immaginatevi invece di poterla spendere assolutamente come se, perché c'è un circuito, diciamo, di grande distribuzione che entra, che c'è la piccola distribuzione pure, perché ci sono i servizi pubblici, cioè esco di casa, prendo il tram e ci pago. Ci ho pagato magari come si chiama, l'abbonamento, cioè, magari prima di uscire di casa mi sono ricordato che dovevo pagare la tassa dei rifiuti e ho utilizzato questa moneta locale. Capisce che allora non sono 3.000 in meno, sono proprio 500 in più. Ma il punto è quello lì. Ok, quello che volevo dire è questo: il progetto che voi avete fatto a Nantes coinvolge un'area locale intorno a questa città. In Italia si potrebbe fare un progetto a livello come Nantes, solo di grandi agglomerati metropolitani, o anche una regione, ad esempio una moneta lombarda, una moneta ligure, e poi questa moneta non potrebbe tornare a essere la lira? Per favore, rapidissimi, abbiamo veramente 1 minuto e mezzo prima della pausa, quindi cerchiamo di... Allora sì, la risposta è sì a tutte le domande, nel senso che no, certamente diciamo, si può pensare sia a livello regionale sia a livello nazionale. A livello nazionale vorrebbe dire appunto tornare a una situazione in cui non soltanto c'è una camera di compensazione a livello europeo, ma anche nazionalmente non sia una banca centrale che crea moneta di iscrizione, ma la moneta si crea e si distrugge a seconda di quanto serve per gli scambi. Ok, vai. Sono imprenditore, il tempo è molto limitato, per cui l'intervento avrei dovuto fare, lo ridurrò a poche parole. Faccio solo una cenna a quello che è stata questa riunione qua, e vi ho ascoltato con attenzione come accademici, anche dal professore. Per quanto riguarda il riferimento europeo, l'Europa è una qualche cosa di monco, nato male, partito male, perché è partito prima dalla moneta che non dalla politica. Dovevano fare prima una federazione europea e poi una moneta federale. Quindi l'errore è di base, di partenza, e adesso possiamo soltanto vedere come poter intervenire su questa questione. Come imprenditore devo dire invece che le problematiche sono un pochettino diverse. Io ho preso atto della situazione del potere economico e finanziario che ha squalificato la politica e l'ha sostituita in pieno. Noi come imprenditori, come provvedimenti, io ho un provvedimento che sto attivando, è contrapporre qualche cosa che possa interfacciare questo potere economico. E per poter interfacciare questo potere economico si deve ricorrere di fronte ai grandi poteri, bisogna ricorrere al popolo, come sempre, ai cittadini. E qui c'è un progetto per creare una banca cooperativa di credito italiano cooperativo, una banca sociale di credito cooperativo in cui ogni cittadino parteciperà con 100 euro per l'apertura del conto corrente. E noi sappiamo che sono milioni le persone che non sono d'accordo con questo sistema bancario, che non c'è più, che le banche sono semplicemente delle aziende molto peggio della mia nella concorrenza di mercato, che le piccole imprese non hanno mercato, non hanno possibilità di espandersi, perché non hanno le risorse per fare un marketing internazionale come richiede la situazione globale del mercato. E allora io voglio dallo Stato i nostri soldi, lo Stato ci ridia i nostri soldi. Questo è l'intervento che intendo fare. Li prenderò lo Stato creando una grande banca cooperativa nazionale dove lo Stato non mettere fondi. La banca nazionale non si fa perché i poteri forti non vi consentiranno mai di fare una banca nazionale, che sarebbe un'idea bellissima. Mi fermo qui, per poi ci sarebbe Equitalia con 8.000 dipendenti e tutto il resto. Allora, vediamo una risposta rapidissima per considerazione, poi facciamo un break di 10 minuti, alle 7 c'è la... Oh, fermi, c'è la risposta. Alle 7 c'è la relazione di Parguè e la contro-replica al professor Amato. Sì, rapidamente, adesso non conosco il progetto, però diciamo, ogni costituzione di banca cooperativa che si possa lanciare ci vede favorevoli, cioè, il principio chiaramente è quello. Credo che sia tempo per la pausa, grazie. Allora riprendiamo
riprendiamo e descriviamo cosa succede adesso. Abbiamo la replica del professor Pargué alla critica espressa dal professor Amato e dal professor Fantacci, 10 minuti, e non ci può essere una controreplica ovviamente, perché sennò diventa ping pong, voi avete fatto la vostra critica, lui replicherà. Dopodiché c'è la relazione di Pargué sulla soluzione strutturale al problema della deflazione dell'economia che distrugge le aziende, e poi lasciamo un'ultima parte per le domande. Okay. So, j'ai participé à des conférences dans presque tous les pays du monde. In quasi ogni paese del mondo. Je ne me suis jamais senti aussi insulté mi sono que par mes deux collègues italiens. Come oggi da parte dei miei Ils ont colleghi italiani. dit qu'ils étaient en désaccord totalement avec moi. Je dois dire que je suis totalement en désaccord avec eux. Premièrement, ils ne connaissent rien et ne comprennent rien à la politique française. Le projet de Nantes est une absurdité. C'est le retour au Moyen-Âge. Troisièmement, ils sont tellement amoureux de notre régime. Pourquoi est-ce que le Premier ministre a décrété sur ordre du président le plus féroce plan de déflation qui a jamais existé au monde. Point 4, ou ça, I don't remember. Non mi ricordo. Ils veulent retourner au Moyen-Âge. Vogliono tornare al Medioevo. Ce plan de monnaie locale est une absurdité questo totale. piano di moneta locale è una totale assurdità. Totalement anti-keynésien, Totalmente tout ce que l'on veut. anti-keynesiano e tutto quello che volete. Autrement dit, In altri termini, je pense quand même connaître mieux la politique française que... comunque sapere di più di politica francese di quanto non sappiano loro. Et je m'arrêterai là. E termino qui. Però ritengo utile Alain, se tu puoi rispondere un po' con più precisione sulla letteratura che riguarda Hayek e Rueff in particolare, perché dobbiamo capire se sono stati dei progressisti o se non sono stati dei progressisti. Bon, je réponds avec plus de précision. Contrairement à ce que mes collègues semblent insinuer, je ne suis pas un ignorant et un démagogue. J'ai quand même publié 10 livres, 600 articles au cours de ma vie. Bon, j'ai lu tout Hayek. Ce qu'ils disent de Hayek est complètement faux. Hayek voulait la restauration d'un ordre totalitaire. Ristabilire un ordine totalitario. Quant à Rueff, Quanto a Rueff, j'ai connu Jacques Rueff. io l'ho conosciuto Rueff. Jacques Rueff est quand même l'auteur È l'autore du plan de stabilisation de 1958. piano di stabilizzazione del 58, Où Rueff exige in cui Rueff un plan instantané d'austérité. richiede un piano istantaneo di Rueff ne comprenait rien Rueff à non l'existence de la monnaie. capiva nulla della moneta. Rueff avait conseillé Rueff aveva consigliato au général de Gaulle al generale de Gaulle de rétablir les talons or, di ripristinare tout lo ça standard par oro. haine Tutto des questo États-Unis. perché odiava gli Stati Uniti. Bon,
toutes ces histoires de monnaie locale, Quindi de monnaie tutte commune, queste cose, moneta locale, c'est une totale moneta contradiction comune, eccetera, tutto avec questo l'existence de l'économie è in moderne. contraddizione totale con l'esistenza dell'economia Et je laisse de moderna. côté le plan de E Nantes, tralascio appunto il c'est proprement piano absurde. di Nantes, Je ne non veux ne pas parlo, insister è davantage sur assurdo ce e point. non ne voglio parlare più, non intendo insistere di più su questo punto. Allora, possiamo cominciare con la relazione sulle piccole e medie imprese. Alors, sur les petites et moyennes entreprises, Allora, per quanto riguarda le piccole e medie aziende, le problème est que il problema lorsque è che quando la demande effective, que je la sache, domanda est un effettiva, concept keynésien, ovvero concetto s'écroule. di Keynes a mia conoscenza, quando questa domanda crolla, les restaurants à Paris disparaissent, i ristoranti a Parigi spariscono, les grandes surfaces sont vides, i centri commerciali sono vuoti, les ménages sont le obligés famiglie sono de s'endetter costrette a pour indebitarsi remplacer per les sostituire salaires. gli stipendi, i salari. Les banques Le banche ne veulent plus prêter aux petites non vogliono entreprises. più far credito alle piccole aziende. Elles sont tellement gorgées d'argent Sono così piene di soldi qu'elles disparaissent che appunto les unes après les autres. spariscono una dopo l'altra. Autrement dit, In altri termini, ça n'est quand même pas moi non sarò qui io invente ad le plan de inventare déflation il piano di que deflazione cet adorable Premier ministre français a che questo décrété sur ordre du président primo ministro francese ha decretato su qui n'a ordine jamais del presidente. été instauré dans le monde. Ça n'est quand Un même pas moi qui piano l'invente. che è inedito nel mondo, non sono mica io a inventare questa cosa. Donc le résultat Quindi est que il risultato l'économie française est è totalement che morte. l'economia francese è completamente morta. So, il faut dire c'est so far so good. Quindi so far France so pilote, good Hollande un héros régime. per appunto Hollande e il suo regime, e quindi non parlerò più di questa questione. I prefer President Obama. Preferisco il presidente Obama. I met Obama many Ho times. incontrato Obama più At volte. least Almeno President Obama il presidente Obama est conscient è des consapevole problèmes du peuple. dei problemi Obama del popolo. ne se lancerait jamais dans Obama des programmes aussi grotesques mai appunto que cette si histoire de monnaie locale. avventurerebbe in programmi grotteschi come questa cosa, ovvero la moneta I locale. je ne connais aucun économiste Non américain, conosco nessun anglais, japonais economista soutenant cette absurdité. americano, inglese o giapponese che appoggi simile assurdità. It's assez bon. Basta. Bon, alors maintenant, La relazione sulle piccole e medie imprese e le soluzioni, abbiamo già chiuso l'argomento, non stiamo più a litigare. Ognuno ha espresso la sua opinione e siamo a posto così, quindi... ok, alors maintenant j'aborde Adesso le programme que j'ai élaboré vi illustrerò il programma pour les che ho petites elaborato et moyennes entreprises per le piccole e medie imprese, en collaboration in collaborazione avec des Con amis de Paolo, gli amici di Paolo, l'équipe de MMT, con il Randy team Way, MMT, Stéphanie Bell, Stephanie Bell, Warren Mosler Warren Mosler et autres. e altri. Bon. Premier point, Quindi primo punto, personne ne nie, nessuno nega, même, je peux vous l'assurer, e ve lo posso garantire, des économistes américains
orthodoxes, nemmeno alcuni economisti americani ortodossi Robert Barrow, come qui au Robert moins Barrow, ne me traite pas d'imbécile, che almeno non mi dà di imbecille, que, en définitive, che tutto sommato dans une économie moderne in du un'economia XXIe siècle, moderna nel XXI secolo l'État et la dépense publique lo Stato e la spesa pubblica sont en dernier ressort sono in ultima istanza l'encre, le sauvetage l'ancora di de la salvataggio société. della società. Donc, je ne veux pas dire Non intendo dire que n'importe quelle augmentation che qualsiasi aumento la dépense publique est della bonne. spesa pubblica sia una cosa Je giusta. préférerais sur ce point A questo riguardo à la conclusion farò riferimento de la théorie générale alla de Keynes, conclusione della teoria generale di Keynes, à Hyman Minsky, oppure a Minsky, à de grands a économistes de notre grandi pays, economisti anche del Troppo nostro oublié. paese, troppo Luigi dimenticati, Pacinetti, Luigi Pacinetti, Augusto Graziani o Graziani et beaucoup d'autres, e anche tanti altri, que ce qui compte, c'est l'investissement public ciò che è importante è l'investimento pubblico créateur che crea de richesse nette ricchezza netta pour la société. per la società. Et comme Keynes, nous pensons E come Keynes qu'il doit y avoir pensiamo che ci debba essere budget un bilancio ordinario en balance, en équilibre, in pareggio et un e budget en un capital bilancio in d'investissement, spesa capitali per investimenti, notamment dans la création tra d'emplois, l'altro dedicato alla d'emplois creazione en di dernier posti ressort di par l'État, lavoro, notamment in ultima istanza da doit parte dello représenter Stato, tra l'altro che ce deve que j'appelle rappresentare ciò che chiamo le bon déficit. il deficit buono. C'est exactement Questo ce qui explique spiega le esattamente miracle du New il Deal miracolo del de Franklin New Deal di Franklin Roosevelt. On oublie de dire Dimentichiamo di dire che Keynes n'a pas seulement fait non l'apologie solo du retour au Moyen ha Âge, fatto l'apologia del Il a ritorno aussi al félicité Medioevo, ma si è anche Franklin Roosevelt congratulato con Franklin pour sa Roosevelt politique per questa sua d'investissement politica di investimento créateur che creava occupazione. Nous sommes aujourd'hui Oggi, dans... moi aussi j'ai étudié l'histoire. e anch'io appunto ho studiato la storia, Avant d'être économiste, prima j'ai ancora étudié di essere l'histoire, les philosophies, economista ho les mathématiques. studiato la storia della filosofia, della matematica e anche tante altre. Quindi so Dans une che période oggi de totale stiamo décadence, vivendo in un periodo di totale decadenza, questo è innegabile, système capitaliste, del sistema capitalista, particulièrement en Europe. soprattutto in Europa. Bon. Par conséquent, Di conseguenza on ne peut rien faire non possiamo fare nulla si l'on veut vraiment se sauver vogliamo Je dis veramente sauver. salvare, e dico bene salvare, la société la européenne società europea de la catastrophe. di fronte alla Je ne catastrofe. suis pas du tout partisan. Io non de la sono catastrophe. affatto fautore della catastrofe, Sans une politique qui aurait deux volants. senza una politica con due volani. Le premier Allora, il primo serait une politique sarebbe una de politica recréation di
nuova creazione di una domanda da parte de la population. della popolazione. Je connais moins l'Italie peut-être Io que mes forse éminents collègues. conosco meno l'Italia rispetto a quanto sappiano i miei eminenti colleghi, però so che in Francia attualmente la metà delle famiglie sont obligés de è rationner obbligata a leurs dépenses d'alimentation. razionare le spese alimentari. Le gouvernement de Hollande Il governo Hollande a decretato qu'il allait accélérer la che suppression avrebbe de accelerato l'emploi public. la soppressione dei posti di lavoro nel settore Et ceci pubblico. est dans les textes. Questo è scritto nero su bianco. Et le problème Il problema est que è che quand vous êtes renvoyé de la fonction publique, quando si perde il posto di lavoro nel pubblico non si ha nemmeno diritto a un'indennità di disoccupazione. j'ai donc beaucoup d'anciens étudiants, Ho molti ex studenti docteurs, che sono laureati, obligés de hanno survivre fatto à dottorati e moins de 500 sono euros par mois. costretti a sopravvivere con meno di 500 euro al mese. Donc, il faut totalement abandonner Quindi va totalmente abbandonata l'idea d'équilibre budgétaire. dell'equilibrio, del pareggio di bilancio e il programma relativo, e del resto non sono ancora una volta io ad aver inventato Le programme d'austérité che il programma di austerità che è appena stato decretato dal regime è il peggiore dei programmi che sia mai esistito. Ceci est un premier point. Questo è un primo punto. Le deuxième point Secondo punto est que les grandes entreprises françaises le grandi aziende francesi e tedesche ne sont plus du tout intéressées non si interessano più à l'économie réelle interne. dell'economia reale interna. Il ne faut pas oublier Non va dimenticato que elles accumulent che accumulano des milliards de liquidités miliardi di liquidità qu'elles investissent aux États-Unis. che vengono investiti negli Stati Uniti. Croire que le gouvernement Hollande Ritenere che il governo Hollande jamais taxé mai oserà tassare i depositi delle grandi c'est confondre aziende François e Hollande avec confondere Lénine, Hollande et Trotsky et Mao Zedong. con Trotsky e Lenin e Mao Zedong. Lorsque vous discutez Quando parlate quindi avec con des dirigeants i dirigenti de l'économie française, dell'economia francese, ils m'invitent parfois a volte vengo invitato parce qu'ils ont besoin perché de ma hanno réputation bisogno della mia internationale. fama internazionale. On vous dit froidement, Vi viene les detto Français doivent freddamente i comprendre francesi que nous devono n'avons plus besoin capire d'eux. che non avevo più bisogno di loro. Maintenant, Bene, ceci est le detto premier questo, point. questo era appunto il primo punto. Le deuxième Il point secondo punto est que le seul è espoir che l'unica speranza de reconstruction de l'Europe per ricostruire l'Europa réside risiede dans l'existence nell'esistenza de véritables entrepreneurs. di veri imprenditori. Keynes parlait Keynes des esprits animaux, parlava des entrepreneurs. della mentalità animale degli imprenditori nel capitolo 12 della teoria generale. Les grandes entreprises Le grandi aujourd'hui aziende ne oggi sont plus des entrepreneurs, non sono più imprenditori, ce sont des managers sono infatti managers oggi, dont les salaires sont i cui exorbitants. salari, le cui remunerazioni sono Le président esorbitanti. de Peugeot, Il presidente di qui vient de Peugeot renvoyer che ha la moitié de appena son mandato personnel, a casa metà dei et dipendenti, et Hollande a dit oh que c'est triste. e Hollande ha detto, commentando, 300 oh che milioni tristezza, d'euro questa di salario persona percepisce 300 milioni di euro all'anno. L'espoir Quindi réside
Dove risiede la speranza? La speranza risiede nella esistenza di veri imprenditori. Non dimentichiamo che Marx parlava, lorsque Marx parle de capitalisme, quando parla appunto di capitalisti, absolument pas non se la prende assolutamente con i veri capi azienda, i veri imprenditori, che per lui sono lavoratori. Bien. Donc tout l'espoir réside dans la recréation. La speranza risiede nella nuova creazione di una rete de véritables moyennes et petites di entreprises vere, piccole e medie aziende che osano parier sur l'avenir. Scommettere sul futuro. Keynes, on l'oublie trop. Lo dimentichiamo troppo spesso. Que ce qui sépare Keynes diceva che ciò che separa le véritable capitalisme il vero capitalismo che lui ammirava de l'économie féodale dall'economia feudale despotique o despotica c'est l'audace è l'audacia de pari sur l'avenir, quindi il voler scommettere sul futuro, et vous ne pouvez pas. L'avenir est inconnaissable. L'avvenire ovviamente nessuno lo conosce. Vous ne pouvez pas évaluer a Non si priori può a priori la rentabilité valutare la rendabilità delle spese che si faranno in futuro. C'est là, ça devrait être Questo, la condition d'existence. questa dovrebbe essere la condizione di esistere per le Ça a banche. été E historiquement storicamente questo è stato il loro ruolo. J'ai étudié les économies d'aussi lointaines Ho studiato economie anche molto distanti da noi, la Mésopotamie, per esempio l'economia della Mesopotamia, même une partie de l'Amérique latine, e anche parte dell'America notamment, Latina. yes, le Mexique. Bon, ces gens pariaient sur la... Alors que faire? Quindi abbiamo visto che anche lì la gente scommetteva sul futuro. Quindi cosa fare per le soluzioni? Abolir Innanzitutto abolire les charges sociales gli oneri sociali sur che gravano les petites et sulle moyennes piccole e entreprises. medie aziende. On doit les supprimer. Bisogna sopprimerli questi oneri sociali. Réduction Poi riduzione ou suppression des impôts soppressione, eliminazione delle imposte sur les chefs d'entreprise courageux. sugli imprenditori coraggiosi. C'est un premier point. Questo è un primo punto. Deuxième point, Secondo punto, on doit en même temps bisogna leur garantir garantire loro des crédits. contemporaneamente Car credito, perché je ne suis devo jamais confessare che mai dans le paradis que semble être la ville de Nantes, sono andato in questo paradiso che sembra essere Nantes, ce que veulent, ma ciò che vogliono i lavoratori c'est des salaires payés en sono monnaie salari universellement pagati acceptables. in moneta universalmente accettabile, altrimenti si decreta il ritorno al regime feudale oppure anche permessi di lavoro come all'epoca di Stalin. Quindi on ne peut pas compter sur non les banques possiamo officielles. fare affidamento per tutto ciò sulle banche ufficiali. On doit créer Dobbiamo des banques creare banche pubbliche, communautaires, comunitarie, diciamo, qui garantiraient che garantirebbero des prêts prestiti à très long terme a lunghissimo termine aux chefs d'entreprise agli imprenditori et qui che ne couperaient pas l'argent non chiuderebbero i rubinetti in caso di fallimento, di insuccesso,
Perché les moyennes entreprises se le medie aziende che vanno incontro a un insuccesso debbono anche essere sgozzate, tanto vale dire un régime stalinien che torniamo a un regime, quello di Stalin, oppure che si abolisce il sistema di per sé. Les taux d'intérêt devraient être très faibles. I tassi di interesse dovrebbero essere molto bassi, Quasi nul, praticamente pari a zero, oserei anche dire. Deux autres points. Altri due punti. Comment ces banques, d'où viendraient au départ Quindi inizialmente la possibilité dove de création queste monétaire? banche troverebbero la possibilità di creare moneta. Elle viendrait Questa possibilità deriverebbe ce que ces banques dal fatto che queste banche riceverebbero des avances degli anticipi de la Banque centrale da parte della banca centrale che verrebbe rinazionalizzata. La nozione di banca centrale europea è una totale assurdità. Ce qui veut dire que Questo sta a significare che le gage, l'impegno, la garanzia collaterale sarebbe des obligations publiques rappresentato da titoli pubblici ceduti par le Trésor da parte del Tesoro à ces banques. a queste banche. Et n'oublions pas, E non dimentichiamo che così, in questo modo, che il capitalismo, o se volete anche l'economia privata, si sono sviluppati. D'autre part, del resto, en ce qui concerne per quanto riguarda les débouchés, gli sbocchi, pensez que le seul débouché puisse être l'exportation est une absurdité. Pensare che l'unico sbocco possibile sia l'export è un'assurdità, n'avoir comme exportation, comme vogliono solo esportare. N'importe quelle étude de la comptabilité que c'est absurde. Ogni studio contabile fatto a riguardo dimostrerebbe che è un'assurdità, perché il mercato interno esiste, no? Dernier point. Ultimo punto. Dans l'économie moderne, nell'economia moderna, j'ai étudié la question. Je ne suis quand même pas un ho ignorant studiato en économétrie et en mathématiques. Conosco la matematica e l'econometria. L'econometria, non sono ignorante in materia, contrariamente a quanto pensano i miei colleghi. On exagère énormément le fait si esagera dicendo che les exportations allemandes le esportazioni tedesche dipendono des taux de change soltanto dal tasso di cambio reale. Invece no. L'Allemagne, la Germania n'a plus de petites entreprises. Non ha più Il ne piccole faut pas oublier aziende. que la plupart des grandes entreprises E non va dimenticato che la maggior parte delle grandi aziende tedesche sono oggi delocalizzate in Repubblica Ceca e anche in Slovacchia, dove en euros les salaires in euro République tchèque et Slovaquie gli stipendi in Repubblica Ceca e Slovacchia au même niveau ou plus faible qu'en Chine. Praticamente al livello inferiore di quelli cinesi. Finalement, quindi rien ne peut se faire. Nulla può essere Et c'est là fatto. où je suis totalement d'accord Ed è lì che condivido avec totalmente nos amis de la MMT. quanto Et dicono avec gli les amici États-Unis. della MMT On e anche oublie qu'aux con États-Unis, gli Stati Uniti, perché si dimentica che vous avez un negli réseau Stati Uniti esiste una rete di banche comunitarie, qui sont largement banche che aidées sono ampiamente par aiutate l'État dallo Stato et le Federal Reserve System. e dal sistema della riserva federale.
et que le président Obama, e non bisogna dimenticare nemmeno che il presidente Obama, di cui si può sicuramente mettere in questione la politica, però perlomeno accetta Obama un disavanzo di bilancio che oggi, avec l'appui des républicains, con il sostegno dei repubblicani, oscilla tra il 10 e il 12% del prodotto nazionale lordo. Vorrei sapere se Hérault o Hollande sono pronti ad accettare simile disavanzo. La risposta ve la do è no. Quindi dirò: l'espoir de sauvetage, la speranza di salvataggio risiede non nel ritorno a un passato immaginario, non risiede nella apologia di Friedrich Augustus Hayek, bensì in una scommessa, la scommessa su un futuro che va inventato, ed è questo a cui dedico la mia esistenza e le energie che mi rimangono. Voilà. Allora, bene, adesso abbiamo anticipato il tempo che ci dà la possibilità di fare diversi interventi per approfondire. Adesso vediamo le domande. Da giornalista io devo dire che ci sono rapporti che vengono a fiume dalla Francia, non per riaprire la polemica, ma solo per dare una fonte di notizie del mio mestiere. France 24 ha fatto un servizio che si intitola Tagli alla spesa, alte tasse, la fine del sogno di Hollande, e il New York Times pubblica un articolo sulla relazione del rapporto della commissione di auditing in Francia, che ha imposto al nuovo governo da quest'anno al prossimo anno 43 miliardi di tagli, miliardi di euro di tagli alla spesa e di nuove tassazioni. E poi per concludere, poi veramente non ne parliamo più, ma se Pino vuole un attimo leggere, c'è una cosa curiosa.